La chiusura o l'apertura dei centri commerciali credo che sia veramente molto marginale, nel senso che ormai questa è una tendenza, gli italiani si sono abituati ad andare a fare la spesa anche alla domenica e quindi da qui non si scappa. Il vero problema di chi sta facendo questa battaglia, ok, è che la grande distribuzione, diciamolo come è, la grande distribuzione ha fatto un grosso investimento immobiliare. È chiaro che se va a chiudere queste le saracinesche alla domenica, magari anche al sabato, è chiaro che il loro valore del patrimonio va giù e quindi il valore di queste aziende scende. Ora, che cosa che vogliamo salvaguardare? Da una parte l'italiano che deve fare la spesa oppure il patrimonio di chi ha fatto degli investimenti immobiliari? Ma perché il problema è soltanto dei supermercati? Quando noi che rappresentiamo le aziende pubbliche, che garantiamo 365 giorni all'anno, 24 ore su 24 i servizi, abbiamo le persone che lavorano per 365 giorni, 24 ore su 24. Il problema sono i supermercati. Su via, mi sembra veramente una barzelletta.